ahahah ok occhio va? sono in porta oh, preso il blu, non ci credo ok vado io meno male che ho detto vado io non vuole a te volevo venire e son venuto non è bello da dire ahahahah è vero vabbè ma cosa vuoi dire? occhio che troppa non è passato eh no, non ho boost come questo penso io vado l'alzo giro e mi faccio i cazzi di dare madonna che cazzo ho parato, lascia stare vado io ok ok allungo vai tu non ho boost ok torno indietro che è successo? quello sombrero ah non faccio niente ok ok presa tutto voi fate volte peccato che io sono tutto storto vai tocca di nuovo veloce mammare non saltare di nuovo coglione se ti ho detto tocca da volta scusa guarda che tiro ok attraversa vado io ok adesso non è fitto niente torno indietro vai puoi andare oh brutta troppa mi rimbalzo forse ci posso andare matua torno indietro prendo boost sono full ok torno indietro torno indietro fico il push ok vai bravo ha fregato il boost a lui e però l'ha alzata vabbè tira una bomba tira una bomba no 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 è abbampato tutta tua di nuovo siamo 2-1 la prende fa' la culo ah prenderà solo boost solo boost ok prende il boost presa presa no torno indietro torno indietro prova a bumparlo eh non ti dai ok scusa via qua bello ma non importa torno indietro fico il push tanto che vola insolito oddio guarda cosa ha quant'è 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 quante appartiene portano guardate la messa gran parata si alza no non ci credo prendo il boost ok gliela tocca vado su di lui perfetto guardo il boost a mid torna dietro ok vinto un dunk superato 1 anche questo vabbè vabbè vai aprile il boost io l'ho passato ho notato metto i cazzi ok provo a bumparlo bumpato e l'ho entrato io stesso aprile il boost sono full sono full in pop non mi panno metto in mezzo guardate sto stronzo lascia lascia ok a presa questa non è mia ok vai peccato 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 ok vai tira in porta ok cosa fa lo sbaglio dimmi che sbaglia il controllo va bene rischi rischi rischia ma lo sottopo il culo non ci credo è una goal ora guarda adesso tolmente a me un culo che pigliamo le pigliamo le guarda ora perdiamo così perdiamo ho provato ho provato a bumpare però niente guarda ragazzi io l'ho mangiato ok non sono riuscito a toccarla ok questa è mia erroraccia oddio oddio che culo di merda una gran partita non conclusa nel finale per un gol quando l'hono entrato va bene questa è proprio una bella una bella presa due dio ci si vai oh forse è bravo let's pass oh no lui niente ma le bozzano lo vedo in fondo è no è sempre no non c'entra il minecraft quello è minecraft eh ce l'ho detto bello allora io faccio che mi prenda un po' di busta vai ma ne abbiamo vinta una e persa una vero? ho perso due ho perso io già mi son perso no ho vinta una e perso l'una se ne mi sa no non c'è un po' di idea bravo ce l'ho credo ho vinta una e perso uno sì già mi son perso ho perso due ma non lo so vabbè ma dovevo mancare ok scelta giusta che culo che culo che ho perché vai me l'ha tirata addosso quando io l'ho mancata tutta madonna che culo guarda che brutta me l'ha tirata addosso e me l'ha tirata addosso e me l'ha tirata addosso grazie grazie so grazie guarda che questo è un po' che vuol costo no me l'ha parata L'importante è che la paro quando ci vuole, vai. Io non ho busto, però... Ok, bravo, te l'ho bampato. Qua, vai. Oddio. Lo sta succedendo? Continua a bampare questi pezzi di mano. Vai? Sì. Vai? No, no, perché gliela metti in mezzo? Un culo a chita è morto. Fuori, no, non ti preoccupi. Fà, quella bampata. Mamma mia. Vai? Sì, anche io ho tipo 3 di busto. Non tipo, ho 3 di busto, adesso ho 0. Ok. La partita tra... Guarda, non dico cosa se non mi bannano. E' buona, seguila. Niente, vado io. Ho preso il muro. Ok, palla si alza. E' emozionante. Palla in mezzo. Arriva, eh. Occhio. E' la pasta. E' la lampato. Ma' la lampato. La allungo, basta. Vado a prendere il busto. Ok, son full. E' la pasta. E' la pasta. Sai, tu. E' la tua. Ok. Allungo. Torno indietro. Busterino. Vedi là? Oh, no. E' emozionante. Ok. No, no. Capito da dove è spuntato lui. Sempre è stato lui. La cazza. Boh. Vai, che spiega ora. Sta un'azione. Zolan. Vai. Vado. Ok. Occhio che arriva subito. Scusami, ma non sapevo se ci fosse o meno l'avversario. Ok. La scusa è che sono tutti. Bruttissima. Troppa. Vai. Ma dai, non entra. Ahahah. Era un tiro di merda fatto, incredibile. Finca, stai con uno scanto a non fare. Ho notato. Ok. Torna, torna. Che devo pushare. Qua. Ok, sei 1v1, eh. Ballo. Ballo. Pulito. Sono partito malissimo. L'hai abrizzata come? Ok. Madonna. Che schifo. Che roba brutta. Però funzionato. L'importante è quello. L'importante è quello. L'importante è quello. L'importante è quello. Grazie a tutti.